Hai iniziato a far podcast da poco? Stai iniziando a pensare seriamente di cominciare un podcast tutto tuo? Beh, allora questo video è dedicato a te perché in questo video risponderò alla domanda: che cosa farei se iniziassi a far podcast oggi? È un po' difficile rispondere a questa domanda perché ovviamente ho iniziato nel momento in cui registro questo video circa 6 anni fa, qualcosina in più. Però i tempi sono cambiati veramente tanto. Quello che non è cambiato è l'approccio strategico alla realizzazione di un podcast. Prima di entrare nel dettaglio degli argomenti tecnici del podcast, voglio parlarti degli argomenti che sono propedeutici e sono ancora più importanti rispetto alla scelta del microfono. Ovvero, se io dovessi iniziare a fare podcast oggi, la prima cosa che mi chiederei è: di cosa voglio parlare? Perché devo trovare un argomento non troppo dibattuto, dove non ci sono troppi podcast, ma allo stesso tempo un argomento che mi piace parecchio. Perché questo? Perché se decido di trattare un argomento che non è mio, ma lo utilizzo soltanto perché è di moda, uno, corro il rischio che passa la moda e passa anche la voglia di far podcast, perché magari gli ascolti calano. Due, se non è un argomento dove ho tanto da dire, dopo X puntate mi fermerò perché effettivamente non ho più nulla da dire e comunque non sarò mai felice perché quell'argomento non è mio. Quindi la prima cosa è: di cosa vuoi parlare? E qui ovviamente possiamo parlare di tutti gli argomenti che ci stanno a cuore, quindi i nostri hobby, le nostre passioni, il nostro lavoro. Deve essere un argomento che senti realmente tuo. Ovviamente io non ti posso dire quale argomento scegliere, ci mancherebbe, però sicuramente deve essere un argomento tuo, cioè qualcosa che senti veramente dentro. Questo, come ti dicevo, sia perché così puoi parlare all'infinito di quell'argomento, sia perché anche se passa la moda, tu comunque sei convinto di quello che stai facendo. Quindi la prima cosa è l'argomento. Subito dopo però mi chiederei: ok, voglio parlare di questo, per i motivi che ci siamo detti prima, ma c'è qualcuno disposto ad ascoltarmi? Perché non è detto che se tu vuoi parlare dell'argomento X, in giro ci siano persone disposte ad ascoltare l'argomento X. Quindi una cosa che io farei è quella di andare a vedere se ci sono già altri podcast che trattano l'argomento. In questo caso il fatto che ci siano può essere un vantaggio, perché se ci sono già altri podcast e magari fanno anche ascolti interessanti, vuol dire, dall'altro lato, ci sono persone interessate ad ascoltare quello che tu potenzialmente hai da raccontare. Questo è un dato molto importante. Ovviamente, una volta capito se c'è interesse da parte del pubblico, cosa devi fare? Devi differenziarti rispetto agli altri podcast che già esistono. Quindi, se ci sono altri X podcast che trattano di quell'argomento di cui tu vuoi parlare, la cosa migliore che tu puoi fare è studiarti quei podcast, capire il format, capire la durata, capire la frequenza, capire che tipo di podcast è, se c'è solo una persona, se ci sono delle interviste, insomma capire veramente il tono di voce, per esempio, insomma tutto quello che riguarda il podcast, e provare a differenziarti rispetto agli altri, perché se sei la fotocopia di altri podcast, perché qualcuno dovrebbe ascoltare te, visto che ci sono già altri podcast che magari hanno già fidelizzato le persone? Non avrebbe senso, giusto? Ok, quindi la cosa migliore da fare è studiare quei podcast lì per capire se effettivamente e come effettivamente puoi diversificarti. Fatto questo, che secondo me è la parte più importante ed è quella che in tanti trascurano, perché per la mia esperienza in tantissimi sai cosa fanno? Vogliono far podcast, comprano il microfono USB senza fregarsene di come suona, di niente, e partono. E ovviamente questo non è far podcast, questo è improvvisare, questo è fare cose a caso, sperando che si è così fortunati che queste cose poi possano portare a un risultato. Ma probabilmente non si ha neanche l'intelligenza e la capacità poi di analizzare i dati per capire se si sta raggiungendo un risultato, perché probabilmente non c'è neanche un obiettivo alla base, ma c'è solo la voglia di divertirsi, il che, per carità, va benissimo. Se vuoi solo divertirti, fai come ti pare, questo video non è affatto per te. Se vuoi fare un podcast perché ci credi veramente, perché vuoi ottenere dei risultati, allora questo video è assolutamente indispensabile per te. Quindi una volta capito questi elementi che ti ho raccontato, non voglio dire che dopo sia in discesa, ma quasi, nel senso che una volta che hai capito strategicamente, da un punto di vista di obiettivi, cosa devi fare, come devi farlo, perché devi farlo, eccetera, eccetera, quello che manca adesso è la parte relativa appunto agli strumenti, che è quella che purtroppo in molti casi viene prima di tutto il resto, quando in realtà è l'ultimo anello della catena.
Sul mio canale trovi infiniti video su microfoni, schede audio e quant'altro. Ci sono video dove ti ho parlato anche di quanto è possibile spendere poco per ottenere una strumentazione che suona veramente bene. Quindi io sono un fan del inizia spendendo poco, vedi se ti piace e poi investi. Credo che questa sia il consiglio migliore che io possa darti. Addirittura tu col tuo smartphone puoi registrare, magari con gli auricolari dello smartphone, avvicinando il microfono alla bocca, ma non troppo, se no va tutto in clip. Puoi registrare il tuo podcast sul tuo telefono, addirittura con programmi gratuiti, puoi metterci una musichetta di sottofondo, tagliare l'inizio e la fine e pubblicarlo. O quantomeno prima di pubblicarlo puoi riascoltarlo 1000 volte, farlo ascoltare ai tuoi amici per chiedere loro un parere. Ecco, questo è il modo migliore per iniziare. Perché? Per tutta una serie di motivi. In primis, è gratis e quindi non devi spendere neanche una lira, e questo, credimi, è fondamentale, perché se dopo un mese, 2 mesi o quello che sia ti ritrovi a non essere più convinto del podcast, magari era soltanto una voglia passeggera perché gli altri lo facevano e lo volevi fare anche tu, ecco, se tu non hai speso neanche una lira, tutto sommato, se cambi idea e non lo vuoi far più, basta, non devi avere problemi di vendere oggetti oppure avere tutta una serie di oggetti che non sai più cosa fartene. Quindi per migliorare c'è sempre tempo, quindi inizia, sbaglia, perché solo se sbagli puoi migliorare. Ok? Chi non inizia non sbaglia e quindi non potrà mai migliorare. Quindi a un certo punto, quando tutta la prima parte che ti ho raccontato in questo video è a posto, è pronta, parti, non farti nessun tipo di problema. Oppure, se non vuoi partire col tuo telefono perché pensi che tutto sommato, giustamente, la qualità non sia al massimo, e del resto, se utilizzi un telefono è ovvio che la qualità non può essere al massimo, sul mio canale ci sono tantissimi microfoni, come ad esempio, poi te li metto tutti in descrizione, il Behringer XM8005, che costa una ventina d'euro e suona veramente bene in proporzione a quello che costa. Puoi comprare una scheda audio che costa anche 50 euro per iniziare. È una scheda audio all'interno della quale connetti il microfono e il microfono viene connesso USB al tuo computer e puoi registrare. Ci sono strumenti come, non so, GarageBand su Apple, che è gratuito come software. C'è un software molto bello, ci ho fatto anche un video, si chiama Tascam Podcast Editor. È un software nato per il Tascam Mixcast, ma funziona anche da solo ed è semplicissimo, ed è il programma che io consiglio piuttosto che vedere persone usare Audacity, che è un software veramente tremendo come software. Non ci sono scuse, ok? Non ci sono scuse. Se vuoi iniziare a fare podcast, puoi iniziare gratuitamente, puoi iniziare spendendo una novantina d'euro, che oggi, se ci pensi, una novantina d'euro li spendi in un fine settimana, no? Tra cinema, pizza, locale e qualsiasi altra cosa, probabilmente quei soldi vanno via. Ecco, stai un weekend a casa, però hai comprato l'attrezzatura per iniziare a far podcast, ok? Non è l'attrezzatura definitiva, ma è un'attrezzatura che ti permette di avere un buon suono e di portare avanti il tuo podcast anche per anni. Ancora, se iniziassi adesso, proverei a capire fin dall'inizio se ci sono aziende interessate al mio argomento, perché l'elemento monetizzazione è uno, quando parlo dal vivo durante gli eventi e parlo di podcast, una delle prime domande che mi fanno, alzano la mano, prendono coraggio e mi dicono: come posso monetizzare il mio podcast? Perché tutti vogliono far soldi, giustamente, io non critico nessuno. Ok, devi avere ovviamente dei requisiti come partita IVA, eccetera eccetera eccetera. Qui sul mio canale trovi un'intervista a un commercialista specializzato su questioni digitali, che ti spiega appunto come da un punto di vista fiscale e tributario è possibile monetizzare, quindi devi avere dei requisiti. Sarebbe utile capire fin dall'inizio se ci sono aziende interessate, magari non subito, ma anche dopo un po', a sponsorizzare il tuo video. Quindi se ci sono aziende che trattano prodotti o servizi che hanno a che fare con l'argomento del quale tu stai parlando. Cioè, se ti piace veramente un argomento e riesci a investire anche pochi soldi, tutto sommato non ti pesa portare avanti le puntate, quindi anche se non riesci a guadagnare nulla, resta comunque una cosa molto interessante. Magari potresti prendere clienti indirettamente, quindi non tramite sponsorizzazioni, ma clienti ai quali vendere prodotti o servizi che poi produrrai, perché potresti fare merchandising, potresti fare un ebook, potresti fare un corso. Quindi le possibilità per monetizzare non sono solo quelle dirette dall'introduzione di pubblicità all'interno del file audio che compone il tuo podcast, ma possono essere anche indirette. Quindi non mi preoccuperei tanto, però visto che tutti mi chiedono come monetizzare, magari un consiglio potrebbe essere anche questo, cioè trovare aziende
capire all'inizio, quindi non trovarle fisicamente subito perché non hai niente da mostrargli, da fargli ascoltare, però capire se ci sono aziende in quel settore che potrebbero essere interessate magari a sponsorizzare. Ecco, credo che se io dovessi iniziare oggi a far podcast, terrei in considerazione tutte queste cose che ti ho raccontato. Ovviamente ce ne sono anche altre, però questo video sarebbe durato un'infinità. Quindi per adesso mi concentro su questi argomenti. Spero che sia stato utile per te. E come al solito, se hai dubbi, domande, curiosità, commenta questo video o qualsiasi altro dei miei video e io in una frazione di secondo, proprio in un tempo proprio velocissimo, risponderò al tuo commento. Va bene? Grazie per aver guardato questo video e ci vediamo settimana prossima. Ciao!